Veneto verso l'arancione, un titolone sul Gazzettino tra virgolette perché è quello che ha detto Zaia, sono le parole di Zaia: contagi ancora in crescita, salgono anche i ricoveri negli ospedali. Zaia invita alla prudenza o avremo nuove restrizioni. Nelle ultime 24 ore il Veneto è salito al 17% di occupazione dei letti in terapia intensiva e al 18% di saturazione in area non critica. I numeri sono da zona gialla, ma di questo passo rischiamo di provocare il nuovo declassamento. Perché sapete che il limite è di 20% di terapia intensiva, siamo al 17, 18 in area critica e il limite è 30. I numeri sono da zona gialla, appunto, ma rischiamo il declassamento. Virgolette, le parole sono di Zaia: il nostro modello dice che fino alla prima settimana di gennaio saremo in crescita con i contagi e pian piano ci avviciniamo all'area arancione, osserva il governatore Luca Zaia. Il cambio di fascia scatterebbe infatti, come vi ho detto, con il raggiungimento delle soglie rispettivamente del 20% e del 30%, un'eventualità tutt'altro che remota se l'aumento dovesse continuare a marciare a ritmo di un punto percentuale al giorno. Occorre mantenere comportamenti prudenti perché pian piano ci avviciniamo all'arancione con tutte le restrizioni del caso, ammonisce il governatore Zaia. Ecco, questo titolone del Gazzettino di oggi, in prima pagina sul Nazionale, fa il paio proprio con il titolone, il titolone di pagina 4 del Corriere delle Alpi, che dice così: il Veneto verso la nuova stretta arancione, Novax a rischio blocco nel loro comune, il 70% dei ricoverati in rianimazione non è vaccinato, gli altri sono ultra ottantenni che non hanno ricevuto la terza dose. Allora, in questo titolo c'è un concentrato di notizie che ci interessano. Allora, se si va in arancione, e come dice Zaia potrebbe succedere all'inizio di gennaio, cioè tra un attimo, scattano restrizioni piuttosto severe, si torna a quella situazione in cui, vi ricordate, non si può neanche cambiare comune, bisogna restare dentro i propri confini comunali. Però questa cosa, in questa fase della pandemia, riguarderà solo le persone non vaccinate, perché chi è vaccinato potrà comunque avere delle libertà, molte libertà in più, come sta accadendo adesso con la zona gialla del resto, no? Quindi chi sarà vaccinato potrà liberamente andare in giro e andare anche in altri comuni, non lo potranno fare i Novax. L'altra notizia che c'è appunto qui nel sommario è che il 70% dei ricoverati in rianimazione, il 77 su 10, non sono vaccinati. Avremmo solo 3 ricoverati su 10, no? Gli altri, sostanzialmente, insomma, consentitemi la sintesi, gli altri, cioè i 3 ricoverati su 10, sono nella maggior parte persone anziane, sono ultra ottantenni che non hanno ricevuto la terza dose. Se avessero ricevuto la terza dose probabilmente non sarebbero in ospedale. Allora noi lo diciamo ancora una volta, abbiamo una situazione pesante soprattutto legata al fatto che ci sono non vaccinati. Questa è la realtà. Se fossimo tutti vaccinati non saremmo in zona gialla, non vedremmo davanti a noi l'arancio, non avremmo gli ospedali che hanno ridotto le attività chirurgiche perché bisogna far spazio ai ricoverati e i ricoverati sono Novax. Quindi insomma fatevi voi, tirate le conclusioni. Io non sono qui a puntare il dito contro chi ha incertezze, dubbi, eccetera, voglio solo dire che chi è incerto se farsi il vaccino o no, lo faccia, si faccia anche la terza dose perché i numeri sono questi. Il report: tornano a crescere i decessi per Covid, 26 solo ieri, ancora tutti i dati in crescita, mentre il numero dei positivi in Veneto è ormai stabile sopra quota 60.000. Ieri in Veneto si sono contati 4.716 nuovi casi, però appunto quello che mi interessa è vedere il numero finale. A preoccupare, dice l'articoletto, è soprattutto l'elevato numero dei decessi, 26 ieri, più di uno all'ora. Parliamo del Veneto, più di un morto all'ora ieri per Covid, morti in ospedale, dove il 70% sono persone non vaccinate e il resto non hanno fatto la terza dose. Dunque,
Intanto buongiorno, ben ritrovati alla rassegna stampa di Radio Piave in blu, oggi che è mercoledì 22 dicembre e siamo ancora insieme, sono Luigi Guglielmi, giornalista dell'Amico del Popolo, che vi guida nella lettura dei principali titoli. Andiamo insieme a vedere cosa c'è sulle prime pagine. Allora, a proposito di prime pagine, non abbiamo visto quella del Corriere delle Alpi, che apre sulla presentazione che c'è stata ieri da parte di Zaia della pista da bob di Cortina per le Olimpiadi, e tra le mille notizie che c'erano che sono venute fuori dalla comunicazione di Zaia, che era affiancato dal responsabile del CONI per questa disciplina, una delle notizie più rilevanti è che la pista da bob, 60 milioni, 61, li paga il governo, li mette il governo, non li dovrà mettere la regione. È una tecnica che Zaia attua in mille situazioni per la provincia di Belluno, non tocca i soldi della regione, ma fa arrivare qui i soldi che vengono da altre parti, che vengono dal governo per esempio. Questa cosa di solito fa anche arrabbiare i detrattori di Zaia. Di fatto, insomma, io credo che là dove si riesce ad agganciare come regione un interesse più alto, come un interesse nazionale, dovrebbe anche farsi onore, voglio dire, no? Cioè, vuol dire che queste infrastrutture che si realizzano per Belluno sono infrastrutture che lo Stato ritiene necessarie, ci mette i soldi lo Stato. Il titolo è questo: verso le Olimpiadi pista da bob paga il governo, il ministro Franco, che è il ministro bellunese tra l'altro, autorizza una spesa di 60 milioni agli enti locali, toccheranno i costi di gestione e attenzione, non saranno pochi. Zaia, sistemiamo anche il trampolino. Ridiamo vita ad un cadavere eccellente che diventerà l'icona dei giochi olimpici e paralimpici, è la frase detta da Zaia, e l'articolo poi di approfondimento di Francesco Dalmas dentro. Tra le altre notizie legate a questa buona novità, che appunto i soldi ci sono e non dovrà metterli la regione, li mette lo Stato, insieme a questa c'è la notizia che appunto questa nuova pista da bob che si farà per le Olimpiadi invernali di Cortina 2026 sarà anche una pista pensata per il bob paralimpico, che per ora non è una disciplina olimpica, lo diventerà, e Zaia, parlandone appunto di fianco al referente del CONI per questa disciplina, ripeto, Zaia lavorerà perché questa disciplina del bob paralimpico venga riconosciuta nell'ambito delle Olimpiadi e le prime gare di bob paralimpico si possano svolgere proprio durante le Olimpiadi di Cortina 2026, con un ulteriore primato, insomma, no? E un suggello importante da mettere su questa nuova pista che nascerà, sarà la prima e unica pista in Italia abilitata anche per questo tipo di pratica. Cose molto interessanti anche dal punto di vista proprio dell'inclusione. E su questo tema c'è anche la notizia in prima pagina del Gazzettino Nazionale, che torno a prima dove avevamo già visto il titolo Veneto verso l'arancione, la foto di prima pagina del Gazzettino Nazionale proprio su questo: Cortina, dallo Stato altri 20 milioni per la nuova pista olimpica. Qui chiaramente insomma c'è un tono così un po' forse di scetticismo, no? Bob, il conto è 61 milioni, paga il governo. Questo il titolo che il Gazzettino mette sopra questa notizia. Poi l'approfondimento è a pagina 20, vediamo se riesco a farvi vedere il titolo che il Gazzettino ci mette all'interno. Eccolo qui: Bob al traguardo con altri 20 milioni, approvato un emendamento alla manovra, la pista di Cortina per le Olimpiadi del 2026 sarà interamente a carico dello Stato, come abbiamo detto. Allora, vi dicevo che sul Corriere sotto questo titolo c'è un altro legato alla neve, agli sport dell'inverno. È una foto veramente suggestiva. Vedete questa ruspa che sta spostando grandi masse di neve, c'è un clima invernale, quella nebbiolina che si crea quando sorge il sole, la neve in parte evapora, dietro nella nebbiolina si scorge la torre del castello di Alboino, siamo a Feltre. Il titolo è questo: c'è voglia di sciare a Pra del Moro, già tutto esaurito al
corso di fondo. Sapete che Feltre, che d'inverno ha delle temperature rigide, assolutamente, pur essendo la città più bassa anche come quota della provincia di Belluno, il grande centro più di bassa quota, bene, Feltre sul lato nord del Colle delle Capre, dove sorge il castello di Alboino, ha uno spazio che dove d'inverno viene allestita una pista da fondo e si può sciare in notturna. Ci sono tantissimi appassionati di questa disciplina che vanno a farsi la sciatina a Feltre in piena città. La cosa piace, si torna dopo lo stop della pandemia a fare questa pratica e il corso è già tutto esaurito. Sono belle notizie. Dunque, ancora titoli da questa prima del Corriere delle Alpi, guardie mediche, primi rinforzi, da gennaio 2 assunzioni, l'ULSS non ha più dottori in graduatoria da assegnare alla guardia medica e si procede con le assunzioni. Dopo 6 mesi tornano a salire gli ascensori per la cittadella, Barattin confermato al comando del soccorso alpino, rinvio sull'IVA a Belluno, il volontariato tira un sospiro di sollievo, foto, trofei Cimeli, il mito Paolo Rossi in mostra a Padova, ma mi lascio per ultimo un titolo della collega, su un approfondimento della collega Aliprandi che merita tutta l'attenzione e devo dire brava a Irene Aliprandi, la nostra collega, mi sento di dire, è un brava che le rivolgo personalmente perché di questo tema mi sono occupato anch'io sull'Amico del Popolo per anni e assicuro che si trattava di una delle questioni irrisolte più importanti per la provincia di Belluno. Lo so che è un po' difficile da spiegare, ma è importantissimo. Il titolo: il Vajont finalmente fuori dai conti idrici del Piave. In tutti questi anni, da quando è successa la disgrazia del Vajont nel 63, l'acqua che era dentro il grandissimo, profondissimo lago del Vajont veniva conteggiata nella disponibilità dei prelievi a scopo idrico e idroelettrico da parte della pianura e da parte dell'Enel. Insomma, si diceva che in provincia di Belluno c'era una quantità X di acqua disponibile, prelevabile nella misura Y, invece l'acqua disponibile X non c'è più da quando c'è stato il Vajont, c'è il 20% in meno. 100 milioni di metri cubi d'acqua come minimo, scrive Irene Aliprandi. 100 milioni di metri cubi d'acqua. Da circa 60 anni il bilancio idrico del Piave è falsato dai dati di un invaso, il lago, che non c'è e al quale non è bastato causare morte e distruzione per essere cancellato, almeno dalle carte. In tutti questi anni, dice Aliprandi, il Vajont ha continuato a gonfiare il bilancio idrico. Finalmente verrà cancellato, intanto è stata fermata l'applicazione del deflusso ecologico. Allora, cose un po' tecniche, un po' difficili, però la notizia, e di quelle anche vergognose se volete, insomma, che 60 anni dopo il disastro del Vajont si metta a posto questa cosa qui e si dica che in provincia di Belluno non c'è acqua disponibile 100, ma ce n'è 80 e se ce n'è 80 non si può prelevarne 80 perché stiamo parlando di queste percentuali di prelievo sulla disponibilità totale. Per forza poi ci ritroviamo con i fiumi e i laghi vuoti perché si fa conto che ci sia anche l'acqua del Vajont che non c'è più da 60 anni. Meno male che adesso finalmente è stato messo a posto questo discorso. Allora, volevo farvi vedere dentro il Corriere delle Alpi proprio il lancio di questa notizia che è a pagina 17. Irene Aliprandi dedica molto spazio a questa notizia, scrive un lungo articolo, bilancio idrico del Piave senza più il Vajont, il progetto che ha provocato la tragedia è da 60 anni nei conti dell'acqua a disposizione, finalmente la svolta. Non abbiamo tempo per leggere l'articolo di Irene Aliprandi e quello collegato, più danni che benefici, stop all'applicazione del deflusso ecologico, però se avete voglia di approfondire questo tassello che va a posto tra le cose tante da mettere a posto in questa nostra provincia, ecco, pagina 17 del Corriere delle Alpi di oggi, con l'invito come sempre a comprarli questi giornali che io vi presento, il Corriere, il Gazzettino e l'Amico del Popolo, che da oggi alle 13 è disponibile online se lo volete vedere verso l'ora di pranzo, insomma, va bene. Eccoci. Allora,
Sfogliando queste pagine del Corriere andiamo a trovare pagina 21, il vertice sui lavori per il Ponte Bailey, la riapertura sarà il 31, meteo permettendo però, perché adesso bisogna riasfaltarlo, i lavori sono sostanzialmente finiti ma bisogna asfaltarlo, si può asfaltarlo se non ci nevica sopra. Il comune manca solo l'asfaltatura, da ieri in vigore la nuova viabilità, alla Lega restano dubbi, insomma bisognava farlo, diciamo che i disagi sono stati evidenti, in questi casi le amministrazioni che hanno in mano queste gestioni la pagano. Dunque, in termini di consenso intendo, Barattin riconfermato a capo della delegazione del soccorso alpino e c'è la foto di Alex Barattin. Poi andiamo a Feltre, ascensori per la cittadella, si riparte dopo 6 mesi e questa è un'altra notizia importante perché bisogna riuscire a portare la gente su in alto, sulla Feltre alta, è incredibile che poi ci sia poca gente che ci va perché è uno spettacolo, eppure è così, e se non ci va la gente i negozi muoiono, questo è il meccanismo che ben conosciamo, no? Val di Zoldo da 600 a 1500 galline in 4 anni, ora Saverio punta al macello, ecco un'attività imprenditoriale legata all'agricoltura in Val di Zoldo. Poi si arriva a pagina 30, la parte alta della provincia, insomma anche Zoldo lo era, insomma, ma ormai il Corriere mette sotto Cortina, tutta la parte di Cortina e Cadore, pista da Bob, il governo, al governo, cioè lo pagherà il governo, il conto da 60 milioni. Sorpresa da Roma, il ministro Franco in finanziaria autorizza un emendamento che andrà a coprire gran parte della spesa, e Zaia ha buttato lì un altro sasso. Zaia, un sasso nella neve di Zuel, sistemiamo anche il trampolino. Il governatore invita a considerare i giochi con visione 360 gradi, quell'area, cioè quella del trampolino, va recuperata ed estate potrebbe ospitare eventi. Sapete che il trampolino olimpico di Cortina, che è ancora lì con i suoi 5 cerchi del 56, purtroppo non è utilizzabile perché non è neanche più a norma. Se anche lo si mettesse a posto, oggi i trampolini per il salto olimpico richiedono altre caratteristiche. Lavori di notte e galleria aperta, su questi punti non si transige, è oggi l'incontro in prefettura nel quale ANAS e il territorio si confronteranno. Il territorio arriva con richieste chiare, dice il Corriere delle Alpi, anche Zaia spezza una lancia, interrompere la circolazione non è un'opzione possibile, quindi vediamo cosa succede oggi, perché ai sindaci ANAS aveva chiesto interrompere del tutto o interrompere un po' alla volta, però aveva detto di interrompere e invece i sindaci non ci stanno. Torno a farvi vedere in un attimo la prima del Gazzettino di Belluno, nel fascicolo Belluno, che porta questa notizia di apertura: reddito di cittadinanza con la villa, la Guardia di Finanza ha denunciato 35 persone che hanno ricevuto il contributo statale per i poveri senza averne diritto. C'è chi si era dimenticato le proprietà immobiliari in Toscana e chi aveva indicato una famiglia più numerosa. Valle di Cadore, stalking al fratello e nipotina, patteggia, molti si vaccinano nel mondo della scuola e così i prof evitano la sospensione, i pentiti sono già tornati in cattedra, gli irriducibili sono rimasti poche decine. Belluno vigilia di Natale messa in piazza con il prete Novax, c'è la foto anche di Don Floriano Pellegrini, avremo anche questo a Belluno. Le apparizioni del dinosauro misterioso, se è misterioso lascia voi scoprire perché. Belluno, l'assessore, il Bailey pronto per il brindisi, cioè il 31, Cortina, l'ordine del giudice, tennis club al comune Comelico, Bertone, industriali, difende la galleria, prima le alternative. Vi leggo quest'ultimo lancio: se c'è un reale e urgente problema di sicurezza per la galleria del Comelico, come un rischio tipo Ponte Morandi, il tunnel va chiuso subito. Altrimenti, se si tratta di manutenzione straordinaria, allora si parta dalla realizzazione delle alternative e poi si chiuda. Così Laurent Berton, presidente di Confindustria, sulle opere che interesseranno il tunnel, chiede certezze e soprattutto ristori per cittadini e imprese che saranno colpiti da questa chiusura. I livelli più alti di governo, dicano quanto sono disposti a investire. Vogliamo risorse vere e impegni chiari. In ballo c'è il futuro di migliaia di persone e centinaia di imprese. Falcade, Anselmo
La passione della corsa con le slitte vive con 14 aschi. Parliamo di Anselmo Cagnati, di 65 anni, che ha questa passione. Così vi ho detto che cosa c'è in prima sul Gazzettino e con questo mi fermo qui. Ciao a tutti da Luigi Guglielmi, buona giornata, buon mercoledì 22 dicembre, grazie per i vostri saluti e i vostri commenti, ma vi risponderò anche uno a uno per scritto, come sempre facciamo. Per me è un piacere ricevere i vostri saluti per scritto su Facebook. Ciao a tutti, buona giornata, ciao.